Ehi, tu! Per risparmiare energia, usa la luce solare! Cry Baby! Little Changers! Pronti per creare un pianeta migliore! Wow! Sei mini mondi da scoprire! Guarda, sta crescendo un fiore! Sunny, impariamo a risparmiare energia! E insieme ai Little Changers possiamo cambiare il pianeta! Cry Baby! Little Changers! BFF! Forza ragazze! Gira e posa, siamo le BFF! Vestitini e scarpe, sempre alla moda! Truly, truly friends! BFF!